out out cerco nei contrasti della vita l'angoscia della non esistenza perdizione e logica conoscenza e assuefazione cercheresti il tuo io nell'altro nel tuo non essere out out nella mente di conscia follia che mi porta ad invocare l'inesistente e cercare spiegazioni a domande non poste vivo del niente che mi invoglia alla morte muoio della voglia di abbandonarmi alla vita